Le scarpine nuove, abbiamo le scarpine nuove Rotazione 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 Fischia raga, avevo montato là dietro il copertone all'incontrario Sono stanco attento, attento 10 volte bisogna stare attenti Niente, questa Vespina, ora Cristia va via, tanto lui, eccolo la, si fa sempre calze sua, tanto c'è il babbo e lavora Bene, raga, tiriamo su questa Vespina Tira su, tira su Accendi Prima mi dici Provo Vabbè, ora è stato sdraviato Scarpette nuove Spedge, spedge Ah, raga, il farà a legge No, no, no Vai E tu ti diano, accendi e spedge, accendi e spedge, ma è un letto Scarpine nuove Le scarpine nuove Eh, Patrizia Ma nemmeno i bottoni Lascialo acceso un pochino Deva l'aria o no? Questa marmita raga la vendo Fischia Di 130 No, si legge, si legge Ciao, ragazzi Le scarpette nuove No, si, però, fa dubbio, se tu casco per terra, ho detto un sogno No, con questa non tu caschi per terra, con questa tu Tu fischi Speriamo Ciao, ragazzi Ciao, ragazzi